Sì, devi prendere la cosa, la madonna è più vicina. Sì, ora, due pezzi c'è. Non vuoi non lo mandi, eh? Sì, ma... Sperillo, sperillo. Tu se vai e coglielo, ma... Ah, sta, zitto, zitto. Sì, ma... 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 No, voglio un po' va, il caso è il mio... Sì, ma... Sì, ma... Sì, ma... Sì, ma... Sì, ma...